E' il tuo scafigeo. Arrivederci. Non mi sapevo. E' la sua morte noce. Mi sapevo. No, non mi sapevo. No, non mi sapevo. Andiamo, forza. No, non mi sapevo. Non mi sapevo. No, non mi sapevo. Non si è volatilizzato. Me ne vado. Me ne vado. Un certo po' di quattro partito. Ma è che non lo scrive di male. Questa non è che ma dalla pizzezza. No, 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 no. Non c'è danno il mio pizzo. Non c'è danno il mio mantra di averlo. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Puris Winjang ir arwasbara Nuo Laukas kwama Mash apashkanti Winjabrashtar Balshaiwa Guashar Urus Sanjaj Mas Sanjaj Sanjaj Anja Taka. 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 Gorr, hai wam ma maf. Uchamsha da garr. Numash wan thar. Hul ha shitaogash. A presto! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.